torna da Logan, non attende il blocco di Tessitori, si alza David Logan, trova il fondo della retina, Fotu per Tessitori, ma è bravissimo Daniel a recuperare il pallone, a schiacciare quello che serviva alla Fortitudo per fare entrare in partita. 7 Bologna, 12 Treviso. Stipčević alza per Daniel, Logan in palleggio, dovrebbe servire Fotu che si è liberato, decide di tirare da 3 punti e ha ragione lui. 4 più 3 per Treviso, palla per Mancinelli, fantastico, fantastico Stefano Mancinelli. Ancora Uglietti, non si avvede di Parzi che si era liberato sul perimetro, Uglietti sbaglia una volta, la seconda no, da dietro l'arco dei 6,75 che però il ferro respinge a tutta velocità, ancora Cassius Robertson, ancora una volta con il potenziale gioco da 3 punti. Nikolic attende il blocco di Fotu, si prende il tiro da 3 punti, bersaglio grosso e meno 6 per la Fortitudo. Step back da parte di Charles Cook e tripla che è una degna conclusione di un grandissimo primo tempo. Ancora il ferro rigurgita il tiro di Fotu da 3 punti a Radori, croato da dietro l'arco del 6,75. Fotu ancora dimenticato da tutta la difesa, stavolta a chiamare time out giustamente Anthony Martino. Newman servito da Daniel, ancora Radori, alza per Daniel che viene stoppato dal ferro, poi recupera il proprio errore, trova il canestro, non è una novità, segna il numero 0 a Nikolic. Lui supporta Fantinelli, anche egli è gravato di 3 falli, spinge da dietro Stephens, Tessitori diverse volte sul piede fermo, poi trova solamente il primo ferro, corre Stipčević, serve Mancinelli in transizione, Robertson, palleggio, serve poi in mezz'angolo Cinciarini, è la tripla di Daniele Cinciarini. Nikolic ritrova il canestro e prima del raddoppio serve Stipčević, ancora Cinciarini per Robertson da 3 punti dall'angolo, è la seconda consecutiva.